Per gli altri la storia non è un qualcosa di concluso, un qualcosa che appartiene a altre generazioni o a altre epoche fine a se stesso, ma per gli altri la storia è uno specchio di quello che siamo sta e di quello che potremo essere in futuro. Nella nostra storia, gli altri se rispecchiamo, nella nostra storia troviamo valori che forse adesso abbiamo perso, nella nostra storia capiamo certi errori fatti, ma anche capiamo quanto grandi che siamo stati. È questo il valore della nostra storia. Guardarla per capire chi che siamo. In questo momento, soprattutto in cui viviamo in una società talmente priva dei punti di riferimento e dei valori, che avremo veramente bisogno di guardare quella grande storia. Perché mi dico sempre, solo un popolo, solo una popolazione, solo persone che sono convinte di quello che sta, convinte di valori che la storia che ha trasmesso, convinte di un bagaglio culturale enorme come che siamo noi altri e che potremmo essere, sono questo tipo di persone poi guardare al futuro da vincenti. Altrimenti rischiamo veramente di continuare a sopravvivere, neanche a vivere, a sopravvivere in una società dove tutto ne viene calato dall'alto senza che gli altri abbiano neanche la forza di reagire. E ora mi penso che serate come questa non solo fa capire ai veneti che ho avuto una storia, e che storia, perché non parliamo solo della Repubblica Serenissima come stasera, ma anche in altre serate parliamo anche di veneti antichi, quindi di più di 3500 anni di storia del popolo veneto, perché siamo stati un popolo, volenti o nolenti per qualcuno, quello siamo e quello siamo stati. Quindi non solo capiamo che è una storia e che è una storia importantissima, ma dall'altra parte capiamo che si è sbagliato in anni a sconta, perché è un valore positivo, un valore da trasmettere alle nuove generazioni, e soprattutto capiamo che questa storia la ne serve anche per darmi orgoglio, quell'orgoglio utile per essere forti, per affrontare le sfide di un po' e le sfide che arriverà domani. Solo chi è forte nella propria cultura, nella propria identità, può tirarsi sulle maniche e sperare di ricostruire, come che si vede adesso, un nuovo miracolo per il Veneto. Chi ha perso l'identità ha perso anche la speranza. Noi altri siamo qua per dare un sostegno ai veneti, non che facciamo un discorso dei partiti politici o di bandiere ideologiche, perché da destra a sinistra diciamo sempre siamo tutti veneti e abbiamo tutti il diritto in questo momento di capire chi che siamo sta per guardare in avanti. Ecco l'importanza di attualizzare la nostra storia. La nostra storia è utile per guardare in avanti. Ecco quindi anche l'idea di organizzare una serata come sta qua, una serata che non è solo un guardare in Rio, ma è un fare, se è possibile. Questa è una piccola sfida che lanciamo all'avvocato e all'amico Renzo Fogliata stasera, cercare di attualizzare quella storia anche alla luce di quello che sta deve succedere adesso. Perché come diceva prima nel video introduttivo, i veneti hanno avuto una storia che ha insegnato tantissimo. I veneti hanno avuto una civiltà che dura più di 1100 anni con la Repubblica Serenissima, una società che si fondava su regole ben precise e sentiremo stasera sicuramente regole che potrebbero essere applicate con i giusti modi, con i giusti ovviamente anche cambi d'epoca, però certi principi potrebbero essere tranquillamente applicati da un po' per vivere meglio anche l'aspetto politico e l'aspetto sociale della gestione della nostra società. Quindi con tutte queste premesse, con tutta la volontà di farvi andare fuori stasera con un qualcosa in più dentro, magari la voglia di riscoprire o la voglia di andare alla ricerca delle vostre origini, e con la volontà anche, speriamo, di darvi la forza per volervi un po' di più bene come veneti, e questo ne manca tante volte, il volersi bene. Non parliamo un dialetto, parliamo una lingua, non abbiamo una storia che dura da 10 anni, è una storia che dura da 1100 anni. Questo ne dà l'orgoglio, come dicevo, per guardare in avanti. Questo è il mio auspicio, vi auguro una buona serata, grazie ancora a tutti per essere qua, grazie all'amico Renzo Fogliata e come sempre, viva San Marco! Coraggiosi come sempre a essere qua, insomma, a tarda sera in una atmosfera serratiera a parlare di queste robe. Ecco, io siccome c'è una telecamera, parliamo in italiano, perché so che poi tu hai il vizio di diffondere queste cose, vero? Il pessimo vizio di diffondere, e allora parlo nella lingua comprensibile un po' a tutti, in modo che se poi vengono viste queste cose non si dica che siamo settari, che parliamo tra di noi, ce la facciamo, solo per questo. Vorrei fare due premesse.
La prima, il titolo che mi è stato dato, io non vi annoierò più di tanto, lo dico subito, state tranquilli, cercherò di fare con voi una chiacchierata. Prima di tutto vi chiedo una domanda indiscreta: quanti di voi, al di là di quelli che conosco, che possono stare zitti e fermi, quanti di voi conoscono, ritengono di conoscere abbastanza bene la storia della Repubblica Veneta? Alziano la mano. Bene, no, a me è così, ma giusto per capire, sapete, non per capire il tipo di comunicazione, per non dare scontate certe cose solo per questo. Allora, due premesse. La prima, il titolo che mi è stato dato è molto impegnativo perché è anche molto pericoloso, perché si presta a strumentalizzazioni e anche a schermo, no? Prese in giro, cioè, come vuoi riprodurre come esempio si dice spesso una repubblichetta oligarchica, aristocratica, regionale, con una cultura campanilista, e addirittura mi vuoi convincere del fatto che vi siano delle situazioni riproponibili, attualizzabili. E questa è il primo problema dal quale dobbiamo, la prima questione, la prima obiezione dalla quale dobbiamo difenderci. Ho notato negli ultimi 10 anni, Davide, con l'esplosione dei blog, dell'interesse in internet, che comincia a esserci una schermaglia costante quando ci sono notizie su questi temi tra sostenitori e detrattori critici. I detrattori usano l'argomento della presa in giro dello schermo di questo tipo qui e sperano di trovare sempre persone che non sanno che cosa rispondere di fronte a obiezioni che sembrano effettivamente devastanti, no? E adesso parleremo un po' di questo. La seconda obiezione che faccio, la seconda osservazione, chiedo scusa, è legata alla necessità di contestualizzare, perché vale per noi e vale per i critici della nostra storia. I critici della nostra storia ritengono che, come diceva Morganti prima, che tutto quello che appartiene al passato faccia parte di una non civiltà, di un periodo oscuro della nostra storia, fino a che arriva la Rivoluzione francese, che ci illumina con i suoi principi e ci salva e ci rigenera in tutto il nostro fulgore, che infatti oggi possiamo facilmente constatare nelle nostre società. Viceversa, se io oggi pretendessi di dirvi che domani mattina possiamo instaurare doge, maggior consiglio e quant'altro, commetterei lo stesso errore da un altro punto di vista. Cioè il problema è la contestualizzazione. C'è il mio amico Ivone Cacciavillani, che anche lui tiene chiacchierate di questo tipo sulla storia veneta, che ama dire una cosa: quando gli dicono ma la Repubblica già era vecchia, ma questo è stato, dice sì, ti dà ragione, anche la flotta non già era all'altezza, e infatti non aveva radar. La battuta è efficacissima per far capire cosa significa contestualizzare. Ogni problema va visto con gli occhi dell'epoca, se possibile, e quindi un grado di civiltà, un grado di benessere, un grado di coesione sociale, un grado di coerenza statuale vanno visti nell'epoca in cui si sono sviluppati. Dopodiché si vede se vi sono lezioni che possono servire. Il video ci ha lasciato con Zanetto, che stava, anzi con me veramente, ma insomma io e Zanetto che cercavamo di dare un quadro su che cosa era la Repubblica Veneta alla fine del Settecento. Insomma, la Repubblica Veneta era uno Stato che viveva tranquillamente per i fatti suoi da almeno un migliaio d'anni, dico così abborracciando, 1400 secondo la tradizione, sicuramente 1100 dal punto di vista storico. L'elezione del primo doge data 697 d.C., 1797 sono esattamente 1100 anni di storia. E dicevo, da un migliaio d'anni aveva una storia del tutto originale, priva di contaminazioni, non disturbava più nessuno, non era più la potenza economico-militare che era stata nel 4 nel 500, non aveva pretese di conquista, voleva vivere in pace. Questo non le è stato consentito. E quello che è il più grande paradosso è che quello che oggi sarebbe motivo di grande applauso, cioè tutto sommato un'istanza che qualcuno definirebbe pacifista, viene criticata perché si dice ma era imbelle, doveva difendersi, eccetera. Su questo non vi voglio annoiare perché non è questo il tema della mia serata. Riflettete sul fatto però che la Repubblica Veneta viveva di che cosa? Di diritto, uno Stato di diritto, di trattati internazionali, e poggiava sulla convinzione del rispetto dei trattati internazionali.
non è che fosse priva di forza militare, perché tutto sommato l'anno in cui decide di armare, nel 1794, di fronte all'allarme che vedete dell'arrivo dei rivoluzionari o del pericolo dell'arrivo dei rivoluzionari, che Napoleone appunto invade nel 1796, 2 anni dopo, decide di armare dopo grandi discussioni in Senato e in un attimo recluta circa 20.000 schiavoni. Gli schiavoni, come sapete, non sono mercenari, sono truppe dalmate, sono truppe all'epoca considerate nazionali, ma anche qui i critici vi diranno c'erano i mercenari. No, c'erano soldati a pagamento, se erano mercenari loro, sono mercenari anche i soldati di oggi della Repubblica Italiana, perché oggi che abbiamo un esercito professionista, allora è un esercito mercenario, l'esterno, un esercito di patrioti. Anche questi erano patrioti, erano dalmati soprattutto, avevano una paga, una mercede. Perché, come anche ha accennato Morganti nel video, l'esercito di leva lo inventa Napoleone. Perché Napoleone sì è un grande tattico e stratega militare, però caspita, lo è anche con un'arma nuova, la carne umana. Nuova perché le guerre, non perché le guerre non abbiano sempre utilizzato la carne umana, ma perché come la utilizza, nella quantità in cui la macina lui, non la macina nessuno. Lui a un certo punto dice René de Chateaubriand, che lo critica aspramente, era un suo nemico politico, le ricorda che lui si gloriava di avere 1 milione di uomini di rendita. Dice io voglio 5 milioni di soldati a disposizione. Quando le truppe della coalizione, molti anni dopo, 1814, invaderanno la Francia e lui subirà il primo esilio, lui mette a combattere i ragazzini, sono i bambini con i fucili che non hanno mai sparato un colpo, sono travolti dalle truppe della coalizione mentre armeggiano col fucile perché non sanno come sparare. Napoleone Bonaparte usa la coscrizione obbligatoria come arma letale. Letale da molti punti di vista, anche dal punto di vista, diceva Morganti, politico, perché crea per la prima volta il soldato patriota e il soldato politico. Il soldato è colui che ha il dovere di difendere la patria. Per difendere la patria deve lasciare la casa, la famiglia, i campi. Parliamo di un'Europa contadina. E voi immaginate cosa voleva dire all'epoca per una coppia di contadini avere 5 figli, quali tutti 5 si allontanavano per la guerra o comunque per il servizio militare, e la leva non durava 12 mesi, 6 mesi, durava 5 anni, 6 anni, 7 anni. Napoleone devasta l'economia della Francia, devasta l'economia di tutti i paesi che incontra, non solo per un livello di tassazione insopportabile, apro parentesi, pensate che presso i domini veneti, ex domini veneti, dal 1797 al 1814 la pressione fiscale aumenta dell'800%. Pensate che i nostri territori si trovano sconvolti da 13 guerre in poco più di 16 anni, da 13 passaggi dell'esercito. Chiusa parentesi, coscrizione obbligatoria, tassa sul macinato, questa combinazione è devastante. Però vedete, Napoleone ha anche un'intuizione che vedo che funziona fino al giorno d'oggi, perché, come Millo diresti anche tu, in fondo gli ideali della rivoluzione francese, per noi della municipalità provvisoria di Venezia e di Napoleone, sono rimasti intonsi. Che cosa riesce a fare? Riesce a creare queste masse di soldati che nella sofferenza, pensateci, nel sangue, nel rivestire tutti una stessa divisa, nel dover lasciare la propria terra, nel trovarsi a combattere sempre un nemico, perché c'è sempre un nemico da combattere. Napoleone trascorre la propria vita a combattere il nemico. Nel ricordo quindi dei compagni d'armi, della bandiera, cioè, paradossalmente crea un cemento che prima non c'era, il cemento dei nazionalismi. I nazionalismi si fondano sulla guerra, sul sangue, sui grandi eserciti, sulle stragi. L'Ottocento sarà continuazione, il Novecento sarà la continuazione definitiva, la gloria del nazionalismo attraverso le grandi stragi che conosciamo della prima e della seconda guerra mondiale. L'esercito di leva è figlio di Napoleone. Ecco quello che diceva Morganti. La Repubblica Veneta, tornando a lui, non conosceva, come tutti gli stati di ancien regime, l'esercito di leva, conosceva soldati non per forza di ventura, soldati anche nazionali, soldati anche patrioti, ma che facevano il soldato per mestiere. Dicevo, recluta 20.000 uomini e ha una forza navale che calcolammo nel 2003, quando facemmo il cosiddetto processo Napoleone, quell'evento simpaticissimo a Venezia,
si aggirasse intorno ai almeno 186 legni armati. È una flotta di notevolissime dimensioni. C'erano almeno, ormai nel Settecento erano armate regolarmente, costantemente, circa 30 navi tra primo e secondo rango, cioè le grandi navi da guerra dell'epoca. Era una flotta paragonabile, per capirci, forse poco al di sotto, ma non lo credo ancora, della flotta inglese. Cosa è mancato allora? Lì, come spiega Morganti, la travolgente avanzata napoleonica non è solo militare, è politica. Le sue sono posizioni talmente avanzate e incomprensibili che non vengono comprese, ma mettetevi nei panni di chi governa una repubblica, per l'appunto millenaria, che ha visto passare tutto, ha combattuto i turchi per secoli, ha visto passare nel 2 secoli prima, nel 1509-10 fino al 16, una lega che ha coalizzato tutte le potenze d'Europa contro lo Stato Veneto. E per tutte le potenze d'Europa dico tutte le potenze d'Europa. La Francia, l'impero di Asburgo, già solo questi due poli significava tutta l'Europa militare all'epoca esistente. La Spagna, tutti gli stati italiani, l'Ungheria. La Lega di Cambrai coalizza queste forze, coalizzate, aizzate dal Papa, Giulio II della Rovere, per cancellare Venezia dalla carta geografica, cancellare lo Stato Veneto dalla carta geografica. Non ci riesce, la Repubblica ha visto passare anche questo. E di fronte a un generale di 26-27 anni, che cosa potevano pensare questi anziani senatori, che avevano alle spalle un'esperienza millenaria? Che sì, era un periodo molto pericoloso, percepivano, mica erano stupidi. Era gente colta, era gente che aveva alle spalle, per esperienza familiare, la politica nel sangue, politica di altissimo livello, i rapporti con i vertici di tutti gli stati europei da secoli. Quindi aveva percepito un pericolo, ma non in grado di identificarne il livello di pericolo. E non saremmo stati in grado neanche noi. Non poteva pensare che quel giovane generale di 26 anni avrebbe troncato per sempre un'esperienza millenaria. Ma nemmeno quando lasciano il potere il 12 maggio del 1797, abdica il Maggior Consiglio. Qui si potrebbero fare tante considerazioni, non è questa la sede per farlo, se fosse legittimo o non legittimo, se fu codardia, se non lo fu, lasciamo stare. Quando prendono questa decisione politica, quei 500 e passa, quindi un numero insufficiente per farlo, nessuno di loro pensa che lo Stato Veneto finisca. Loro pensano di dover passare la mano a una nuova classe dirigente, perché per loro l'idea di, non dico eternità, ma di continuità di questa realtà era assolutamente scontata. Allora, venendo un po' più vicini al nostro tema, che parte si aggancia a quello che abbiamo visto, cioè alla fine di questa esperienza, perché noi ci guardiamo in faccia ad oltre 200 anni dalla fine di questa esperienza e di fronte a un mondo che nella maggior parte ha dimenticato questa esperienza, di fronte a un'altra parte del mondo che non vuole sentirne parlare, di fronte a un'altra che la considera un pericolo, o politico, o comunque un pericolo per l'impostazione culturale che è stata data in questo paese. Perché la storia veneta non è un pericolo per nessuno, è un arricchimento per il mondo. Gli storici, soprattutto di matrice anglosassone, gli inglesi, gli americani, sono innamorati della nostra storia. Nelle loro università si studia la storia veneziana. Qui invece l'impostazione data, la scelta del centralismo voluta fortemente dalla monarchia Sabauda, che stoltamente la Repubblica Italiana, erede della monarchia Sabauda, continua a portare avanti, perché bastava un po' più di intelligenza, di apertura, di capacità di capire, di comprendere anche, una grande esperienza all'interno dell'Italia stessa, per valorizzare tutto questo, e come dice Alvise Zorzi in quei documentari, vedrete, per cogliere anche gli aspetti di quella grande esperienza. No, non si è voluto fare. Siccome non si è voluto fare, allora un pericolo non se ne può parlare, e si va dal ridicolo al pericoloso. Questo è un po' l'altalena, un po' si è ridicolo, un po' si è versoni pericolosi. Dicevo, agganciandoci a quell'esperienza interrotta 200 anni fa, che cosa possiamo vedere di quell'esperienza? Beh, un'oretta di conversazione così alla buona è certamente sottodimensionata. Cerchiamo allora di dirci alcune cose. Intanto la Repubblica Veneta si caratterizza per una connotazione particolarissima: la coesione sociale, la collegialità in ogni sua parte.
A Venezia tutto è collegio. È bandito il culto della personalità. Non esistono Napoleoni, non esistono Hitler, non esistono Napolitani, non esistono personaggi di questo tipo. Non esistono Bossi. Ecco, la politica non c'entra niente, credetemi, io poi non mi sono mai iscritto a un partito e quindi non voglio essere frainteso, ma guardiamo gli aspetti attuali della nostra società. La Lega, per esempio, negli ultimi 20 anni ha incarnato il contrario della lezione della Repubblica Veneta, perché il culto della personalità era bandito dalla Repubblica Veneta. Tutto è così. Le magistrature nel corso dei secoli poi rimangono abbastanza inalterate nelle loro caratteristiche essenziali, sono sempre per definizione temporanee, e man mano che aumenta il potere delle magistrature diminuisce il tempo di durata della carica. Quindi poteva essere il giudice di petizione, che era un giudice di carattere commerciale, poteva stare 3 anni nella propria carica, ma ecco che un inquisitore di Stato che aveva un potere devastante poteva stare 6 mesi. Ve li immaginate i nostri politici? 6 mesi poi a casa. 6 mesi poi a casa, ma andavano a casa sul serio, perché poi c'era la cosiddetta contumacia. L'istituto della contumacia, che oggi nel processo penale vuol dire che un imputato non si presenta e quindi è contumace, all'epoca aveva tutto un altro significato, era quella che oggi viene chiamata la vacatio, cioè il periodo in cui io non posso ricoprire una carica. Se avevo ricoperto la carica di inquisitore o di consigliere dei 10, io poi me ne stavo a casa per 6 mesi, un anno. Smettevo di fare il politico? Ma certamente no. Nessuno sta parlando, lo dico per chi guarderà questo video un domani con occhio critico, no? Giustamente è giusto criticare quando si vuole capire, però. Non sto parlando della Repubblica dell'utopia, della Repubblica perfetta, sto parlando della Repubblica di uomini. Gli uomini hanno sempre guardato il denaro, hanno sempre guardato il potere, hanno sempre cercato di primeggiare, sono sempre stati orgogliosi e assetati appunto di potere. E questo vale per tutti, compreso per i nostri padri. Però questi istinti umani la Repubblica ha potuto convogliare nei canali corretti, altrimenti non sarebbe durata 1100 anni. E non sarebbe durata 1100 anni senza rivolte popolari. Tornerò alle magistrature, vi do un flash. Avete presente il Palazzo Ducale come fosse una cartolina, come è fatto? Ha un'architettura stranissima. Confrontatelo con Palazzo Pitti o altri palazzi di questo tipo. Palazzo Pitti vi viene in mente una fortezza. È una fortezza. Ha mura spesse metri ed è completamente chiuso sulla strada. Era il luogo prediletto di medici, che stavano più lì che nel palazzo principale di Piazza della Signoria. E aveva delle gallerie che sotto il palazzo passavano sottoterra, andavano di là dell'Arno e quindi preparavano che cosa? Perché sapevano di essere nei confronti del popolo sempre una contrapposizione. Erano una torre d'avorio e lì ci rimanevano. E infatti le rivolte a Firenze sono tante, sono pesanti e anche sanguinose. Dante ce ne dà uno spaccato meraviglioso. Prima dei Medici, ovviamente, per il video l'ignorante parla di Dante, aveva appena parlato di Medici, non sa neanche quello che dice. Certo, ma la caratteristica fiorentina rimane questa, non fiorentina, dell'epoca in generale, dai comuni alle signorie. Lotte intestine costanti, lotte che distruggono gli stati nel loro interno. Guardate Palazzo Ducale, è chiuso in alto e aperto sotto, è aperto, ai portici, dove anche dai quadri dei vedutisti si riconosce il popolo, i soldati, i mercanti, assieme ai patrizi che chiacchierano sotto, fermi a capannelli, qualche volta un patrizio e un soldato, qualche volta una popolana che vende uova o pane o galline, sotto il Palazzo del Potere. Dentro il Palazzo del Potere, perché è aperto anche l'interno con quel grande cortile e non ha porte anguste e ponti levatoi, non ha inferiate. La Porta della Carta è un meraviglioso esempio di architettura gotica che ispira apertura, solarità, luce, non buio, chiusura, non grata di prigione. È semichiuso, è aperto ancora al primo piano con un loggiato che nasconde le prime stanze dentro, quindi è un'apertura meno accentuata al primo piano, è chiuso al secondo piano. Il contrario, è aperto al popolo, alla piazza, è chiuso
in alto dove il potere esercita nelle proprie stanze le funzioni più importanti. Avrà un significato anche l'architettura. Come mai a Venezia non c'era l'esercito fermo nella città a controllare il popolo? Guardate che in questo aveva preso la lezione dei Romani, la legione non stava mai a Roma. Avete visto anche il film famoso, come si chiama? Il Gladiatore, no? Vedete, le legioni, solo durante la guerra civile le legioni vengono richiamate. La legione sta lontano, ma lontano, in Germania, sta lontano. È lo stesso a Venezia. L'esercito non è a Venezia. Quando nel 1794 la Repubblica arma, i 20.000 schiavoni arrivano al Lido ed è un'invasione di soldati alla quale i veneziani non sono abituati. La flotta, proprio perché lo Stato veneto aveva un'apertura mentale data dalla mentalità del mercante e un'apertura fisica attraverso il proprio mare, la flotta non sta a Venezia. Quando tanti mi dicono, ma vedono l'Arsenale che è immenso, ma è piccolo se pensiamo a una flotta di vascelli, dico, ma come facevano per uscire da questi canali e stare? E qui davanti il bacino San Marco, ma non stavano lì. La flotta stava a Corfù, cioè un ponte della Caia, Corfù è lontana, non c'erano gli aerei, non c'era l'automobile, eppure per loro era un quartiere veneziano. Chi è stato a Corfù ancora oggi nell'architettura corfiotta riconosce nella maggior parte un sestiere di Venezia. Le truppe stavano nelle fortezze del Levante e della terraferma, poche, perché in tempo di pace le fortezze avevano quel minimo di soldati che serviva al loro presidio, tant'è che questo poi sarà uno dei problemi durante la guerra austro-francese di Napoleone, perché non avendo armato in modo non convinto la Repubblica, sì 20.000 uomini, ma rimangono al Lido, qualche rimpinguamento nelle fortezze, ma poca roba. E allora cosa succede? Avendo armato così poco, gli austriaci scappano in rotta dai francesi, rincorsi dai francesi, e cominciano episodi come a Peschiera, in cui gli austriaci entrano e prendono la fortezza con la forza praticamente, senza sparare un colpo, ma sostanzialmente facendo capire alla guarnigione veneziana che dovevano entrare. Entrano, la prendono. Napoleone dirà: avete dato in mano ai miei nemici, agli austriaci, la piazza di Peschiera, per cui non siete neutrali, e così via. Questo è il giochino che poi si perpetuerà, il gioco del gatto col topo, che si perpetuerà per circa un anno, fino a che Napoleone calerà la maschera il 1° maggio, quando è già a casa nostra dichiarerà la guerra. Dicevo, l'esercito non è in casa, c'è un'apertura della classe di governo nei confronti del popolo. Allora ti dico, sì, ma è un'oligarchia. Calma. Innanzitutto, prima della rivoluzione francese non ci sono governi europei che non abbiano gli aristocratici al potere, tanto per capirci. Quindi non c'è, ecco la contestualizzazione, no? Si dice, ma che c'era i nobili, c'era solo che sì, dappertutto. Che la corona inglese, la stessa monarchia francese, che subisce quello che subisce, l'impero austriaco, tutto si basava. Certo, l'illuminismo si era fatto sentire dappertutto, anche a Venezia, sapete, perché Venezia era forse vivesse fuori dal mondo. Il libro di Beccaria dei delitti e delle pene prima era stato bandito per un fraintendimento che Edoardo Rubini spiega molto bene nel suo libro, e poi qualche anno dopo viene riammesso, si legge liberamente a Venezia quel libro che predica l'eliminazione della pena di morte, anche se in certe condizioni lasciamo stare, l'eliminazione della tortura, tutta una serie di nozioni moderne sul processo penale che all'epoca potevano essere viste come eversive. Cioè i libri si legge Rousseau, si legge Voltaire, si leggono liberamente i libri a Venezia dell'illuminismo. Lo stesso patriziato è imbevuto di molte idee illuministe. Cosa vuol dire questo? Che, come è avvenuto in altri angoli d'Europa, l'evoluzione era in corso. Era un'evoluzione che poteva essere un'evoluzione positiva se la tradizione si coniuga con l'evoluzione, come è avvenuto in Inghilterra. L'Austria non ha mica tagliato teste per cambiare, per cominciare a mettere i borghesi al governo, né lo ha fatto l'Inghilterra. L'Inghilterra ha ancora la Camera dei Lords. Vogliamo dire che l'Inghilterra è un paese incivile? Ha la Camera dei Lords, cioè gente che ancora oggi siede in un ramo speciale del Parlamento per diritto di sangue. Eppure è una grande democrazia. Non si basa sul fatto che quello che dice il Lord diventa legge. La Camera dei Lords è vista, intanto
i suoi poteri sono stati sempre più erosi nel tempo, ma è vista come una sorta di faro patriota alla nazione, cioè è il richiamo della tradizione. Attraverso i lords si perpetua la tradizione, poi il potere vero sta altrove, sta nel Parlamento, quello, ma ci sono ancora, non solo. I lords fino a poco tempo fa esercitavano un potere legislativo, il potere giudiziario e il potere esecutivo, cioè il contrario di quello che dice Montesquieu, la separazione dei poteri, che da noi è un principio intoccabile, perché noi tutto quello che abbiamo, per noi adesso parlo da cittadino italiano, tutto quello che abbiamo lo abbiamo ereditato dall'esperienza francese. Abbiamo importato tutto, dal centralismo alle prefetture, al codice civile, la tradizione del codice continentale, la separazione dei poteri, tutto. E tutto è diventato talmente intoccabile da essere quasi una legge divina. Divina. Allora Montesquieu disse: i poteri vanno separati. Sì, è una bella idea, è un'idea come un'altra. Non è la tavola della legge di Mosè. L'esperienza umana si può svolgere in un modo, in un altro. L'Inghilterra non ha mai conosciuto la separazione dei poteri e nessuno si è mai lamentato da quelle parti. I lords erano l'alta camera di giustizia e partecipavano alla formazione delle leggi, commistione dei poteri, ma in capo a dei soggetti che rappresentavano la tradizione, che nessun inglese si sarebbe sognato di tacciare di partigianeria e di dire: no, tu domani mattina non puoi più fare il giudiziario, fai solo l'esecutivo, viceversa. Dov'è che c'è bisogno di questo controllo micidiale sui poteri? In una società che non è coesa, in una società che non ha tradizioni, in una società che vive sulla diffidenza. Venezia aveva una collegialità diffusa e una spartizione del potere molto ampia, perché se voi pensate che in una città nel 500 di circa 100.000 abitanti vi erano almeno 1500 patrizi, fate i conti, solo a titolo d'esempio, vedete quanti parlamentari ci sono in Italia e quanti sono i cittadini italiani. Lo Stato Veneto nel 500 avrà contato circa 3 milioni di abitanti, forse 3,5. Si calcola l'anagrafe, la chiamano, del 1700, mi pare 87, 86, adesso non vorrei sbagliarmi di qualche anno, che lo Stato Veneto alla fine del 700 contasse circa 2 milioni e 800 mila abitanti, nemmeno 3 milioni di abitanti, comprese le isole delle Levante, e aveva circa sempre 1500-1600 rappresentanti in maggior consiglio. La Repubblica Italiana ha 60 milioni di abitanti e 600 tra deputati e senatori, che già giustamente sono considerati troppi. Ma fate il calcolo sulla rappresentatività, numero di cittadini, numero di rappresentanti. Si risponde facilmente dicendo: ma chi andava al potere era solo per diritto di sangue, perché era un nobile. È vero, stiamo parlando, ripeto, di epoche passate. Però attenzione, quella classe nobile non era omogenea, portava tutte le pulsioni della società. C'erano i nobili straricchi e i nobili poveri, c'erano i nobili che facevano gli avvocati, i nobili che facevano i mercanti, c'erano i nobili che gestivano il potere, quello importante, nelle alte magistrature, e quelli che tiravano la carretta. Quindi c'era una forte tensione che si componeva all'interno del maggior consiglio del Senato, e così è stato per secoli. Ma dal maggior consiglio in giù tutto era collegiale. Pensate, per darvi un'idea di estremizzazione della collegialità e della democraticità di questa visione della società, i carcerati si riunivano in fraterne, praticamente come le scuole di mestiere. Anche i carcerati avevano un loro santo protettore, una loro banca esonta, un loro consiglio all'interno del carcere, per portare all'avvocato dei poveri prigioni, si chiamava, oggi si chiamerebbe il magistrato di sorveglianza, era un avvocato dello Stato pagato per andare a verificare le condizioni dei detenuti, per portare le istanze della confraternita, per raccogliere dei pochi fondi per i prigionieri meno fortunati, per le famiglie di alcuni prigionieri. Perfino lì c'era la collegialità, ma non solo. I galeotti, non quelli del carcere, quelli delle galere. Innanzitutto anche qui bisogna sfatare un falso mito. Il galeotto a Venezia fino al 500 è solo un uomo libero, solo e sempre un uomo libero, non è un prigioniero, non è un condannato,
sia chiaro. Si chiamavano le buone vogge, di buona voglia, gente che andava a remare. E non sempre erano i reietti della società. Spesso erano persone, certamente non di fortune, ma che vedevano in quel mestiere la possibilità, paradossalmente, pensate che bestemmia, di un riscatto sociale. Perché? Perché il galeotto poteva commerciare. Il commercio era l'anima di tutta la Repubblica, dal grande mercante fino all'ultimo dei cittadini, fino all'ultimo dei popolani. Il galeotto aveva, per statuto, perché tutto a Venezia era regolamentato da una legge, per statuto poteva commerciare, esentasse, poteva portare un po' di mercanzia dal Levante, quel tanto che stava sotto il proprio banco di voga, senza imposizione fiscale, e per fare migliori affari spesso i galeotti si riunivano anche loro in fraternita, oggi diremo associazione, mettevano insieme i capitali per fare un capitale più importante, lo consegnavano al mercante e questo poi divideva i guadagni con loro. E si hanno esempi di galeotti che hanno migliorato le loro condizioni sociali. Anche lì c'era questo spirito associativo, un santo protettore, uno statuto, diremmo oggi, una collegialità. Qui bandito totalmente il potere personale e il culto della personalità. Quando qualcuno ci ha provato, nel corso del XIV secolo abbiamo un paio di esempi eclatanti, perfino un doge, il famoso Marin Falier, gli hanno tagliato la testa. Oggi se voi andate in Palazzo Ducale, nella sala del Maggior Consiglio, nel fregio che corre sotto il soffitto, sulle travi, ci sono tutti i dogi della Repubblica, che continuano poi nella sala dello scrutinio. Dove doveva esservi il ritratto di Marin Faliero, c'è un drappo nero, con scritto hic est locus Marini Faletri decapitatus pro criminibus. Resta la damnatio memoriae, la dannazione della memoria per sempre. Perché? Perché tentò, nel periodo in cui in Italia i comuni diventavano signorie, di creare un potere personale che secondo gli storici andava sempre più assomigliando a una signoria. Fu scoperta una congiura, fu processato. Poco sappiamo di quel processo perché secondo la durezza della Repubblica dell'epoca anche gli atti processuali sono stati distrutti. Sappiamo per certo però di questo suo tentativo di crearsi un forte partito personale e quindi di elevare che cosa? Il potere del doge. Anche qui, il doge. Il doge non assomiglia a nessuna figura dell'epoca, non ci sono monarchi, non è il re di Venezia. Captivus in patria, prigioniero nella propria patria, viene definito all'epoca. Captivus in urbe, per la precisione, prigioniero nella città. Magistrato, sommo magistrato, presiedeva i consigli principali, ma non poteva fare nulla, non poteva nemmeno amministrare il proprio patrimonio. Alla sua morte c'era una rendicontazione al centesimo. Se qualcosa non tornava, c'era una magistratura apposita che faceva le pulci all'amministrazione dogale, con la signorilità di non farlo in vita, veniva fatta post mortem. Se qualcosa non tornava, la causa si faceva alla famiglia, perché allo Stato le famiglie partecipavano, lo Stato si identificava con le grandi famiglie veneziane, nel bene e nel male, e questi pagavano di tasca propria, sapete. La famiglia di un doge poteva rovinarsi se non era di grandi fortune, si rovinava, di un procuratore di San Marco, di un bailo a Costantinopoli, le spese di un capitano generale della mare, le spese di rappresentanza erano inimmaginabili e tutte a carico del soggetto. Vedete che un po' già illuminiamo, sono intuitivi i paragoni con l'epoca presente, no? Questi che si pagavano da soli, le cariche politiche. Ma dice il costo della democrazia, dicono oggi. I partiti sono il costo della democrazia, il finanziamento pubblico dei partiti è il costo della democrazia, anche per alcuni la corruzione diventa il costo della democrazia. La democrazia è una macchina
mangia soldi, su questo non ci prova, che sebbene eretta, perché non l'hanno inventata questi quattro qua che ci sono adesso, l'hanno inventata i greci, chapeau. E la democrazia greca aveva un significato preciso, se ben retta è una forma di governo rispettabile come le altre. Ma non è un dogma in sé, se non funziona non funziona. Questi non erano una democrazia. Era pacifico per me, che mi chiamo Fogliatta e non Morosini, che non sarei mai entrato in maggior consiglio. Ma all'epoca non me ne sarei sentito frustrato. Perché? Beh, vabbè, a parte che col mio mestiere è un po' particolare, perché gli avvocati erano gli unici che potevano portare la toga patrizia. Questo ve la dice lunga non tanto sul privilegio, nel senso deteriore della parola, nel senso dell'auto blu del parlamentare di oggi. Perché l'avvocato portava la toga patrizia? Perché la funzione giurisdizionale era una delle più importanti dello Stato, perché lo Stato era uno Stato di diritto, perché la legge contava e come, perché le pene venivano erogate dopo i processi, non secondo le obbie, come alcuni vorrebbero farvi credere oggi di qualche magistrato. Mi ricordo quel film Casanova fatto dagli americani, dove a un certo punto Casanova con quei vestiti ridicoli, i senatori, scusate la volgarità ma devo dirla, sembrano quattro vecchi rincoglioniti da ospizio, e a un certo punto il Doge dice a Casanova: beh basta, insomma, adesso io mi sono stufato di te, ti metto in carcere da accidenti. Ma non sta in cielo di terra. Il processo veneto è uno dei processi più moderni nei secoli dal 1100-1200 in poi, forse ancora prima, perché già i primi dogi, si parla dell'8-900 d.C., giudicavano in piazza, ed il doge era il supremo all'epoca, quando Dux nella Repubblica Veneta, quando non c'era ancora la Repubblica Veneta, c'era il dogado e il Dux assumava a sé molti poteri. Il doge giudicava, ma con un consilium di sapienti in piazza. Il processo si faceva davvero ed era un processo pubblico, e gli avvocati ci sono sempre stati. Cosa vuol dire? Non nel senso deteriore che l'avvocato porta disgrazia, nel senso migliore, cioè che c'era il diritto di difesa. C'era il diritto di difesa. Il processo feudale non è mai esistito nei territori veneti, mentre è esistito in tutto il resto d'Europa e d'Italia, dove il signore chiamava a sé il contadino e decideva ius vitae ac necis, diritto di vita e di morte. Lo ius prime noctis, il diritto di primo letto, di prima notte con la sposa. In una civiltà in cui ci sono queste cose, a Venezia ci sono i tribunali collegiali. Le quarantie, che sono gli organi giudiziari più importanti, nascono nel 1100. La quarantia criminale nasce nel 1100 e in quarantia il processo è pubblico, collegiale. Oggi se combinate qualcosa e commettete un reato, a meno che non ammazziate vostra suocera, allora finite davanti alla corte d'assise, che è fatta di 2 giudici togati e 6 giudici popolari, 8 persone, o a meno che non commettiate una rapina, allora andate di fronte al tribunale che è fatto di 3 persone. Tutti gli altri reati di quotidiana esperienza vi fanno finire o davanti al giudice di pace o davanti al tribunale in composizione monocratica. Cosa vuol dire? Una testa. Non esisteva sta cosa per la Repubblica Veneta, perché per ragionare di una colpevolezza, di un processo, ci voleva il collegio, ci volevano più teste, 40 vuol dire 40 uomini, in numero pari. Perché? Perché almeno 2, la differenza tra i favorevoli e i contrari doveva essere data da almeno 2 teste. Se è un numero dispari, la differenza è data da una persona nel dissenso. Quindi c'era tutta un sistema antico, aperto, solare, dove altrove davvero era buio. Metà del 1200 vengono varati gli statuti. Jacopo Tiepolo, il doge degli statuti, 1242. Ranieri Zen, sempre anni 40 del 200, il primo codice marittimo. Il primo codice in senso moderno della Veneta mercantile marina è Veneto, del 1786. Il primo avvocato per i non abbienti è del 1400, la prima legge, veramente esisteva già dal 1200, ma insomma la prima legge chiara sull'avvocato di non abbienti è del XV secolo. E nel 1537 il doge Andrea Gritti
compie una grande riforma giudiziaria dove tra le altre cose prevede questo, l'avvocato dei non abbienti, che non è l'avvocato dei poveri prigioni, quello è un avvocato pagato dallo Stato per andare a vedere come stavano i detenuti. L'avvocato dei non abbienti è tutt'altra cosa. La legge cosa diceva? La legge diceva che chi non aveva mezzi e aveva compiuto un grande reato e doveva essere giudicato dalla quarantina, aveva il diritto di scegliersi uno, dice la legge, dei migliori avvocati della terra, cioè dello Stato, iscritti all'albo dei monaci. Quindi non la zecca Garbugli, vado a prendermi l'avvocato Rossi, che è uno dei migliori. E attenzione, l'avvocato Rossi non può rifiutarsi, perché se si rifiuta viene radiato dall'albo. E all'avvocato Rossi, in compenso però, non si danno 2 lire, si danno ducati, che all'epoca, immaginate, nel 500 ducato è circa 1.000 euro. Si danno anche 50 ducati. Lo Stato paga all'avvocato Rossi 50 ducati perché i mercanti, che non usavano la violenza per tenere insieme una società, ma il buon senso, dicevano all'avvocato Rossi: bastone e carota, tu sei obbligato a difendere quel povero Cristo che ha ammazzato la suocera, ma attenzione, non solo lo devi fare perché sennò sei radiato, ma guarderemo anche come lo hai fatto. Non lo guarderemo noi giudici che giudichiamo il processo, lo guarderà un'altra commissione che andrà a vedere se quantomeno con un minimo di diligenza hai scritto una memoria per difendere, hai fatto una linga decente, hai studiato il caso. Se non lo fai sei radiato. Se lo fai però, non lo fai come oggi, ci sono queste torme, siamo 250.000 in Italia avvocati, in Francia credo siano in tutto 50.000, in tutta la Francia. Siamo 250. Abbiamo torme di giovani avvocati che sono un proletariato forense, che non sanno come pagare la bolletta della luce, che vengono iscritti nelle liste dei difensori d'ufficio, nessuno controlla cosa facciano, nessuno sa che preparazione abbiano, e infatti si vede tutti i giorni una cosa devastante, e non prendono una lira, poracci. Sono lì sperando che dai comincino ad essere conosciuti da qualcuno. Ma le difese d'ufficio, soprattutto oggi, che sono quasi esclusivamente relative agli extracomunitari, sono una sinecura, una corvée per lo Stato. È una delle poche categorie che lavora per lo Stato, obbligatoriamente, perché quelli che sono iscritti nelle liste delle difese d'ufficio, quando la polizia giudiziaria chiama, devono correre velocemente, se non vengono deferiti all'ordine, però con sembra la stessa roba, no? Anche a Venezia vengono radiati. Piccole differenze, nessuno controlla cosa combinino, per cui possono fare disastri, spesso fanno disastri, perché magari di penale non hanno visto niente in vita loro, ma sono iscritti alle liste d'ufficio per tentare di fare qualcosa, e d'altro canto non prendono un euro. Quindi sono lì con i genitori che li mantengono a fare i difensori d'ufficio. Continuo a dare per scontati i passaggi veloci tra il passato e il presente. Quindi tutte queste cose che in questa chiacchierata, che adesso cercherò di far volgere al termine, stiamo facendo. La coesione sociale di quello Stato faceva sì che, per esempio, non fosse uno Stato guerraffondario. Era sì uno Stato che si è trovato a dover fare guerra in continuazione. Questo non ne fa uno Stato guerraffondario, ne fa uno Stato che è stato costretto a usare le armi. Ma se c'è una caratteristica dello Stato veneto, che poi, ecco, tu hai parlato prima di Veneti Antichi, che qui ho degli amici, soprattutto di certe parti politiche, che riderebbero anche le pampelle, ma è la verità, perché non diceva Manzoni, non c'è nulla di più difficile da dimostrare, indicare della verità. Già i Veneti antichi vengono conosciuti dai romani come popolo capace di stare in guerra come nel momento, ma che non è conosciuto infatti nella storia per campagne militari. Tant'è che è l'unico popolo italico che con i romani ha subito una alleanza, diventano soci perché non combattono ma hanno una grande affinità. Chi studia queste cose sa, si dice addirittura che sia dovuto, il Prosdoci mi diceva, all'affinità di lingua, perché contrariamente a quello che dicono altri, sai che qui sono in dissenso, è quasi assodato che i venetici o i veneti antichi parlassero una lingua molto vicina al latino. Tra latini e veneti si dicono che si capissero, pur scrivendo con caratteri diversi, eccetera, si capissero. Scusate la digressione. Questa caratteristica viene mantenuta tutto sommato. Non c'è mai nella storia veneta una politica di brutale aggressione. Ma sei andato a Costantinopoli, hai preso le colonne, ad Ammazza.
certamente sì. C'è stata una grande espansione, ma è stata un'espansione inarrestabile, più di potenza economica che militare. La maggior parte dei luoghi conquistati da Venezia sono luoghi che a un certo punto dicevano a Venezia: vieni qua, ma non lo dico io perché faccio propaganda, chi studia storia sa che c'erano le dedizione, erano queste città che a un certo momento, contese tra signorie, feudatari di vario genere, non ne potevano più. Vicenza si è data così, Treviso si è dato così, ma anche in Dalmazia è stato così, perché tra i croati, che oggi parliamo della Croazia, la Dalmazia storicamente non è mai stata croata, è stata croata, anche qui qualcuno potrebbe smentirmi, perché è stata croata a seguito della conquista di qualche re tra il 1000 una volta, poi nel 1200 un'altra volta, i famosi Zoni Milo, Crescimiro, eccetera. Ma erano dei conquistatori, i dalmati li vivevano come degli altri da sé, dei conquistatori. E questa pressione dei croati da un lato, degli ungari dall'altro, l'Ungheria ha sempre guardato la Dalmazia come terra propria, e poi la storia non viene a caso, Fiume, sotto Maria Teresa, era il porto dell'Ungheria, Trieste era il porto dell'Austria, Fiume è il porto dell'Ungheria. Tra queste pressioni, a un certo punto, la maggior parte delle città dalmate vede in Venezia un momento di respiro. E dove arriva Venezia, guarda caso, arriva il benessere, ma lo si vede, non è che si propongano tesi, guardate le architetture, cioè solo se vedete, quando vedete determinate chiese, tombe, palazzi, lì non può esserci la tirannia. Fate ragionare chi vi contesta in questo modo. La tirannia non si esprime con quella bellezza, le arti non fioriscono con la tirannia. Quando arriva Napoleone, le arti scompaiono dalla Repubblica Veneta. Tutti citano Canova, ma Canova era l'ultimo grande artista della Repubblica Veneta. Canova era settecentesco, aveva studiato all'Accademia delle Belle Arti sotto i Dogi, e dopo la caduta della Repubblica al massimo splendore, perché Napoleone lo adotta, la Beauharnais lo adotta, la Josephine Beauharnais, ma lui è un artista veneziano fino al midollo, di Possagno, veneziano di Possagno. Ma dopo di lui è la fine. Sì, va bene, per carità, chi ama l'arte dell'8-900, sappiamo, non voglio polemizzare, ma chi potrebbe dirmi che dopo i Tiziano, i Tiepolo, i Canova ci sia stato qualcosa di simile? I Palladio, i Sansovino, chi può dire che ci sia stato qualcosa di simile? Abbiamo tentato, ci siamo abbracciati. Chiedo scusa a tutti gli artisti dei 2 secoli successivi, per carità, Cagliano non si parla. Sono scomparse le arti, la tirannia, le guerre, la tirannia, la fame, come diceva Morganti, fanno scomparire le arti, la fame, l'emigrazione. Quando comincia? Qualcuno vi dirà che anche nei domini veneti c'erano sacche di fame, certo. L'Europa dell'epoca era così, mica il contadino faceva la bella vita, da nessuna parte al mondo. Nessuno potrebbe dire una porcheria del genere. La divisione in classi era un'ingiustizia per molti aspetti, ma nei domini veneti si stava meglio che altrove. Il contadino non era abbandonato a se stesso. Ci sono pezzi di letteratura che raccontano del contadino che per farsi proteggere e tutelare scappa dal feudo e va nella città dove c'è il podestà veneto a farsi difendere. A Orgiano, a Vicenza, c'è un famoso processo che è stato pubblicato da Claudio Povolo in un libro di storia del processo penale veneziano. Ci sono questi contadini, Renzo di Promessi Sposi, certamente quando ripara dentro i confini a Bergamo della Repubblica Veneta. Ci sono gli sloveni delle valli dell'Antisone, che ama tanto il nostro amico Rubini, giustamente, che scappavano dai loro confinari di Cividale e fanno una famosa legazione al Doge per farsi confermare i loro privilegi, perché questa comunità slovena viveva sotto Cividale, ma c'era sempre un conflitto etnico tra Cividale e gli sloveni, che oggi diremmo italiani, che stavano in quella zona dell'Antisone, e questi sloveni che fanno? Esasperati prendono e vanno da Doge. Il Doge mica dice: ah no, intanto italianizzate i cognomi, mi date fastidio. Secondo, parla italiano perché mi dà fastidio sentire questo linguaggio barbaro, e poi forse ne riparleremo qui. Così avrebbe fatto l'Italia, così fa l'Italia oggi, ancora oggi. Gli altoatesini sono tutti ignoranti, che sta gassite, qui c'è un sacco di schei, e qui a Italia, c'è questa mentalità qua, insomma. Questo è. No, il Doge gli conferma tutti i loro privilegi, gli statuti. Adesso parliamo 5 minuti anche degli statuti.
li conferma tutti, questi tornano a casa con statuti, vanno da Civita D'Alesi e dicono basta, ci lasciati in pace, e così è. Tant'è che sono rimasto impressionato un paio di anni fa, ricordo un'intervista ad uno sloveno di cittadinanza italiana che abita da quelle parti, che aveva fatto una piccola formazione politica con Leone Sammarco. Mi avevo fatto un salto saccarega, ho detto caspita, c'è tutta una storia degli respiri lunghi e inattesi, mi sono detto, uno sloveno delle Valli Natisone che fa un piccolo partito con Leone Sammarco, e lui ha spiegato e ha citato questo episodio qua. Ha detto gli unici in questi secoli che ci hanno tutelato sono stati d'oggi la Repubblica di Venezia, e questa è l'apologia, non so, come posso dire, un eccesso di, è una mitologia della Repubblica. No, è storia. Tu fai mitologia, no, faccio storia, fatela vedere, insomma. Leggi, apri un libro, come dice Cacciari, leggi un libro prima di parlare, apri un libro. Se invece sai solo qualcosa che lo sai dalla televisione, non per aver letto un libro, De Garibaldi, Mazzini, già sta zitto, cerca di ascoltare, insomma. Gli statuti fanno parte di un'altra cosa che avremmo dovuto imparare da questa Repubblica e non abbiamo imparato, l'attualizzazione che mi chiedevi tu, anche su questo. Cosa faceva la Repubblica quando acquisiva un territorio? Andava lì e diceva una è indivisibile, tutti con la stessa legge e la stessa Costituzione, ma manco persone. Andava lì e la prima cosa che faceva, confermava gli statuti di ogni singola città, di ogni singolo paese, e oggi è critica perfino per questo, perché invece di dire caspita, però aveva un senso della libertà e del rispetto, dicono che è stato frammentato, disorganizzato. Io lo dicono all'università, il professore universitario, mica che frammentazione, è chiaro che c'era il caos. Come si faceva? C'era il caos giuridico, anche questo mito dell'unità del diritto. Allora, ripeto, gli inglesi sono dei cretini, gli americani pure, perché per esempio quando si parla di common law, cioè di legge non scritta, si parla dell'Inghilterra. La Scozia nel codice, all'interno del Regno Unito, sono dei cretini. Per quando mi vedranno gli inglesi, i cretini siamo noi ovviamente, è una battuta, quando qualche inglese vedrà o scozzese vedrà questo video, se lo vedrà, anzi lo dico con ammirazione perché hanno saputo mantenere senza guardare in faccia a nessuno le loro tradizioni. Gli americani, gli statunitensi, ma si sogna neanche di fare una legge unica per tutti gli stati. Le leggi civili degli statunitensi, poi anche lì la maggior parte degli stati, quelli di origine inglese, hanno la common law, poi si va in quelli di origine francofoni, Louisiana e qualche altro stato di quel tipo, e si trova il codice. Basta, appunto, ma non c'è un dramma, è libertà, è tradizione. Perché bisogna tutti uniformarsi, infangarsi nella stessa? Perché alla fine diventa la norma tutto uguale. Per quale ragione? Allora Venezia confermava tutti gli statuti. Mia madre è di Conegliano Veneto e si è comprata anni fa l'edizione del primi del Settecento, statuta Conegliani, e là sono ancora là. Dove questo non poteva accadere, perché pur sempre era uno Stato, era nella legislazione penale, ma nemmeno tutta, perché anche il primo grado penale veniva fatto da giudici della città locale e con leggi della città locale. E volete che la diciamo tutta? Il diritto romano non è mai stato fonte del diritto veneto, mai. A Venezia non si praticava il diritto romano, anche qui, perfino certi difensori di Venezia dicono, per farsi vanto, applicava il diritto romano. Vero niente, non c'era il diritto romano. Ma in terraferma sì, perché la terraferma, come sapete, viene acquisita dal 2-3, ma soprattutto nel 400, e prima aveva avuto la propria storia di comuni, di signorie, e quella sì viveva di diritto romano. La scuola giuridica padovana, come quella bolognese, erano dei fari di insegnamento del diritto romano. Venezia no, era una società mercantile che aveva un proprio diritto diverso, di tipo consuetudinario. E allora cosa fa Venezia? Va a Vicenza, a Treviso a dire da oggi il diritto romano non esiste più. No, manco per sogno. Conquista Padova, ci sono oggi dei cretini, ho visto che in giro si chiamano euganei, che scrivono delle cose allucinanti sui blog in internet, e parlano dell'Eugania e dicono sono stati sfruttati da Venezia. Venezia, quando è arrivata definitivamente a Padova, dopo la caduta di una signoria, voglio ricordare, di una tirannide pazzesca da Cavanna, non solo ha mantenuto l'università, ma l'ha potenziata. Mica ha preso l'università e ha detto porto tutto a Venezia
e accentro tutto. No, no, l'ha lasciata a Padova, lo studio di Padova è rimasto sempre un vanto per Venezia, e ha lasciato lo studio del diritto romano, pur non essendoci una virgola nel diritto veneto di diritto romano. Ma pensate un po' che cretini che erano questi. Una libertà enorme e soprattutto un rispetto enorme dei secoli, delle tradizioni. Lasciavano quindi i loro statuti. Dov'è che ci si uniformava? Nei gradi superiori, quando si appellava una sentenza penale e si andava alla quarantia, allora si applicava il diritto veneto, quindi non il diritto romano. Ma questo non voleva mica dire, sapete, che quei giudici, che non erano professionisti del diritto, erano signori con tanto buonsenso, ascoltavano più dei vari avvocati le tesi giuridiche, non voleva dire che quei giudici, se avessero sentito una tesi fondata sul diritto romano che li convinceva, non l'avessero accolta, non l'avrebbero accolta, lo avrebbero fatto, non avrebbero mai opposto quella formalità rigida che abbiamo oggi. Dicono no, questa norma non me la puoi citare perché non fa parte del mio sistema. No, se era una norma che si adattava al caso concreto e che poteva risolvere meglio la questione, perché no? Lo dico io che ho passato la vita sui codici e che quando avevo 25 anni mi sono innamorato dell'idea che tutto dovesse essere scritto, che ogni norma dovesse essere scritta, che il giudice potesse solo applicare la legge scritta. Ma quando mi sono accorto che è una fregatura, ci ho messo 20 anni ma ci sono arrivato, perché la Cassazione per esempio oggi sullo stesso problema, ne ho discusso l'altro giorno di fronte al Tribunale di Venezia e dovevano far così con le testine, la Cassazione sullo stesso problema ha una soluzione e una soluzione opposta. Cosa significa? Significa che tu concretamente nella carne e sangue, che vai domani mattina con una questione, ti trovi condannato, lei ci va e viene assolta. Questa è l'armonia del diritto, la giustizia che c'è in questo paese. Eppure, com'è possibile? La legge è scritta, è sempre quella. Allora forse viene un sospetto che la legge funzioni meglio dove non è scritta, ma dove c'è la tradizione. Perché nel Regno Unito non c'è un codice, ma i precedenti giurisprudenziali vengono rispettati. E come se vengono rispettati? E la tradizione dei giudici, con quel senso anche formale, gli avvocati portano il parruttino. Io ho visto un processo a Londra nell'alta corte, il giudice si inchina agli avvocati quando entra e gli avvocati al giudice, il rispetto reciproco del ruolo delle parti, totale, un rispetto totale del processo. Non c'è quello sbracamento che vediamo noi, perché c'è la tradizione. Noi questa tradizione l'abbiamo fatta a pezzi. Il diritto veneto è rimasto per secoli, era un diritto di tipo giurisprudenziale come quello inglese, cioè si applicavano i precedenti, non conoscevamo codici, ma stavamo bene che mai. C'erano tante leggi che venivano applicate, ma non codici, e spesso si replicavano i contenuti delle sentenze, dei precedenti giurisprudenziali, come dice il diritto inglese. Oggi non solo non abbiamo più memoria di questo, ma nessuno sa più questo, addirittura si pensa che a Venezia vi fosse il diritto romano. Talmente abbiamo desertificato la conoscenza della nostra vita. Era un sistema che funzionava? Ma certamente che era un sistema che funzionava. Perché era un sistema concreto, pratico. C'erano episodi di corruzione, ma sì, venivano puniti in modo esemplare, esistevano anche lotte intestine di potere, esistevano, anche se era vietatissimo, esistevano di fatto dei piccoli partiti che si creavano all'interno del Senato, del Maggior Consiglio, famiglie, tutti i difetti umani del sto mondo. Quindi nessuna repubblica, nessuna città di Dio, era certamente una città degli uomini, ma era una città degli uomini che funzionava e potrebbe darci tanti consigli. Uno tra tutti: aboliamo il culto della personalità. Vogliamo pensare a un futuro di un certo tipo? Eliminiamo il culto della personalità. La collegialità, la durata delle cariche. Ma quali 5 anni? Quali 5 anni? Questi devono durare 1 anno se basta. Cioè, ma così non puoi fare un'azione di governo. Un'azione di governo cosa? 1 anno se vuoi, fai tutto ciò che ritieni di poter fare in 1 anno. Poi chi ti succederà farà il resto. La giustizia che abbia un fondamento pratico. L'attenzione a non fare dei miti contrari. Abbiamo abbandonato Dio, no? Io non sono, attenzione, un fervente, non vi parla chi va in chiesa tutti i giorni, purtroppo. La fede è un fatto personale. Però è un fatto. Abbiamo lasciato Dio fuori dalle istituzioni.
abbiamo detto le istituzioni sono laiche, Dio è da un'altra parte. Benissimo, va bene. Poi cosa abbiamo fatto? Sapete cosa dicono i costituzionalisti, senza arrossire e vergognarsi, i più grandi costituzionalisti italiani? Che i primi 5 articoli della Costituzione sono immodificabili. C'è una legge di Mosè. Non l'aveva fatta Iomini. Che tutto quello che fa Iomini in una società democratica può essere rivisto collegialmente, si discute. In questi 5 articoli ce ne sta uno. L'Italia è una indivisibile, una repubblica una indivisibile. È una parola, è una frase che nasce dalla Costituzione francese del 1792, sta ancora lì, viene da lì direttamente ed è trasportato. Questo è immodificabile, capito? Quindi questi hanno trasformato hanno buttato fuori una religione e hanno creato una religione laica. Anche i termini sono religiosi, sacro, i sacri confini della patria. La sacra legge, le sacre istituzioni. Ma sacra è cosa? Sacro, se voglio del sacro andrò in chiesa, se voglio un'istituzione voglio una cosa che funzioni, che amministri e che la giustizia sia amministrata decentemente, il più egalitariamente possibile e che non ci sia la corruzione. A me basta questo. Il sacro te lo tieni tu. Vabbè. Chiudo semplicemente con una battuta. Guardate, non c'è niente di peggio che difenderli da chi vi deride dicendogli quello che faceva Cacciari. Io vedo che funziona sempre, aveva ragione lui però Cacciari. Dice no, leggi un libro, sto guardando la telecamera, leggi un libro, per cortesia, leggi, prima di parlare, leggi un libro. Grazie.